Si va sempre bene, si va male, ma non ha lontano. Un amico mio, l'ho entrato tre anni fa, lo maniato. Mi hanno formato una sciata, sai cosa ne aveva pensi? Andiamo a prendere il mio mestico e la prende il fiato. E' un'estate, uno in un puntale, uno in un puntale. Mi hanno fatto pagare 3 mila o la nostra. Un amico mio, l'ho entrato. Un amico mio, l'ho entrato, l'altro e l'altro. La faccia? E' un amico mio. E' un amico mio? e ti fanno la spiata ti fanno la spiata ti fanno il paio e te fanno e te fanno cento e loro c'è stata la pasta ce ne stanno sempre le spiata se no per esempio le pasture non è che le fanno la pasta se qualcuno fanno la spiata e qui e qua si fa